Buona energia a tutti! Auguro tante offre a tutti! Buon stretching a tutti e tanti auguri! Tanti buoni scuoti a tutti! Auguriamo tante calde e sane a tutti! Ciao! Buona pagina a tutti! Tanti tubi più sciolino ad ogni piccolo bambino! Auguri! Ho ho ho! Per un perfetto scuoti Natale! Tanta panca piena a tutti! Tanti auguri! Auguri! Tanti step touch a tutti e sereni plank! Un po' di pump a tutti! E un po' di balance sereno! Auguri! Auguri! Auguro buon modi attacca a tutti e un felice step nuovo! Un funzionario a tutti! Auguri! Buona panca piena a tutti! Auguri! Ti auguriamo tante belle camminate! Ai nonni a tutti! Tanti auguri da noi! L'augurio più bello per noi di Sportlip 12 sono il benessere e la salute! Continuate a prendervi cura di voi con noi! Auguri! Buon Natale!